Cosa si fa nel camper quando piove? Perché fuori piove, guarda come piove, guarda come viene giù. Allora, sì, si va avanti di te, ok? Poi si accende il computer, ok? Si in qualche modo dà uno sguardo intorno, si vedono un po' i social come vanno e poi si prepara la pappa al fido Aramis, il quale praticamente non gliene può fregare di meno. Eccolo qui, Aramis, fai un saluto. Eccolo qui, ciao Aramis, ciao, brutto, butto, eccolo lì. Praticamente sta ronfando da ieri sera perché quest'acqua mi distrugge. E allora ecco che poi si ritorna alla normalità. Buona giornata a voi.